Allora, destra per occhio, tornante sinistro, sinistra per tornante destro. In sinistra due, per sinistra, cento, destra quattro, per sinistra, per destra tre, non tagliare, in sinistra due, per destra, in destra tre lungo, per occhio sinistra tre, duecento a vista, destra quattro, diventa due, chiude. In destra tre, per occhio sinistra tre, in destra, per sinistra, per destra, sinistra, destra, per sinistra, Rai, in albero sinistra due, chiude. Per destra tre, per occhio sinistra due, chiude. 50, Rai, occhio tornante sinistro, in destra quattro, chiude due, lunga, non tagliare. Sinistra, sinistra, destra, sinistra, 50 alle olive, sinistra tre, per destra tre, al muro destra, per occhio tornante sinistro. Cartello sinistra, cartello sinistra, alle case destra due, lunga, chiude, per sinistra, destra, in Rai, sinistra due. 50, sinistra tre, per destra, in albero destra, destra, destra lungo, per destra due, per sinistra, destra tre, Rai, tormente sinistro. Sinistra, sinistra, al cartello, tornante destro, per sinistra, per destra, al bidone sinistra due, chiude. Per destra lungo, sinistra tre, sinistra due, per destra ceppo, sinistra due. Destra, per sinistra tre, per destra, per destra, per destra, occhio bivio, destra due, lungo, sinistra tre, lungo, per destra, sinistra, destra due, lunga, non tagliare. Vai, sinistra, sinistra, occhio bivio, sinistra due, chiude, per sinistra, Rai, destra quattro, vai, 50, sinistra lunga, destra quattro, sinistra, destra tre, occhio sinistra due, chiude. Per destra tre, per destra tre, in destra lungo, lungo, per sinistra, per destra, per occhio sinistra due, cartelli sinistra due. Per destra tre, lungo, sinistra tre, sinistra, paletto, destra tre, lungo, chiude. Sinistra due, sinistra due, chiude, al muro, destra tre, lungo, lungo, Rai, destra cinque, vai, vai, per sinistra tre, destra cinque, destra cinque, sinistra tre. Destra quattro, sinistra, sinistra, destra, Rai, due, chiude, sinistra, due, chiude, 50, destra tre, 50, sinistra quattro, per occhio destra tre. Destra due, per sinistra due, per sinistra due, in destra due, lungo, in destra, per occhio sinistra due, ai cartelli, chiude. Destra tre, chiude due, per sinistra due, per destra lungo, 50, sinistra, lungo, 50, sinistra, lungo, sinistra, in sinistra quattro, per destra cinque, al cartello, sinistra tre, al muro, destra lungo, in destra cinque, fine Rai, sinistra due, chiude. Per destra, a vista, destra lungo, per occhio, destra quattro, lungo, diventa tre. Subito, sinistra due, subito, sinistra due, per destra lungo, paletto, destra tre, in destra quattro, paletto, sinistra due, in destra. Sinistra, destra, sinistra, destra, sinistra chiude, destra tre, chiude due, Rai, il tormento sinistro. Destra, per sinistra due, in destra due, sinistra quattro, in destra lungo, 50, destra tre, destra tre, in occhio sinistra due. Destra due, per occhio, sinistra due, apre. Per destra due, lungo, chiude, occhio. Per destra, sinistra, sinistra, destra tre, per occhio, bivio, sinistra due, chiude, lungo, lungo. Destra, sinistra, in destra quattro, per sinistra quattro, fine Rai, sinistra due, lungo. Destra cinque, cento, vista, destra, per sinistra, per occhio, bivio, sinistra due, discesa, subito, destra due. Per sinistra, destra due, sinistra due. Sei, sinistra cinque, diventa tre, per occhio, destra due. Sinistra tre, lungo, al muro, destra cinque. Per destra cinque. Cento al palo destra, per occhio, sinistra tre, al cartello rotto. Rotto. Destra, per cartello, sinistra due. Per destra tre. Per destra due, chiude. Per sinistra due, diventa tre. Per destra, sinistra cinque. Palo destra due, lungo, lungo. In destra. Sinistra tre, rotto. Infine muro, sinistra tre. Destra cinque. Cento, destra cinque. Per occhio, sinistra due. Destra, per dosso, sinistra tre. Apre. Per sinistra, lungo, lungo. Per occhio, albero, destra due. Per cartello, sinistra tre. Sinistra, sinistra quattro. Destra tre, lungo, per occhio, al cartello, tornante sinistro. Per destra quattro. Case, tornante destro, chiuso. No, tornante sinistro. Destra lungo. Per palo destra, subito tornante destro, chiudo. Chiude. Per sinistra, per tornante sinistro. Per cartello, sinistra due. In destra, per occhio, tornante destro. Bello spettacolo. Che spettacolo. Che spettacolo. Bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo.